Questo manoscritto è uno dei più famosi libri d'ore del Medioevo, riccamente illustrato dai fratelli Limburg. Le miniature rappresentano scene della vita quotidiana medievale e scene religiose, mostrando una straordinaria attenzione al dettaglio e un uso vivido del colore. Questo dittico di Rogier van der Weyden raffigura Giovanna di Francia in una metà e probabilmente il marito, il duca di Berry, nell'altra metà. Caratterizzato da un'intensa espressività emotiva e una minuziosa attenzione ai dettagli nei volti e nei vestiti, il dittico è un esemplare splendido d'arte fiamminga del XV secolo, con una ricca palette di colori e una complessa simbologia religiosa. Questa potente tela di Poussin raffigura la biblica strage degli innocenti ordinata da re Erode. L'opera è nota per la sua composizione drammatica e il vibrante uso del colore. Questo ritratto, attribuito a Piero di Cosimo, è uno degli esempi più celebri della bellezza ideale del Rinascimento. Simonetta Vespucci, musa ispiratrice di molti artisti fiorentini dell'epoca, è rappresentata con un'aria eterea e una delicatezza che riflette l'ideale di grazia e bellezza rinascimentale. Questo ritratto del principe di Condé, un importante comandante militare francese, mostra il soggetto in armatura completa. L'opera combina realismo e idealizzazione tipici del ritratto barocco. Uno dei pochi dipinti di Raffaello al di fuori dell'Italia. Quest'opera rappresenta le tre grazie della mitologia greca in una composizione armoniosa che enfatizza bellezza e grazia. Quest'opera di François Clouet ritrae Odet de Coligny, cardinale e figura di spicco delle guerre di religione in Francia. Il ritratto è noto per la sua rappresentazione accurata e dettagliata, che mette in evidenza l'autorevolezza e il rango del cardinale, combinando realismo e formalità in uno stile tipico del Rinascimento francese. Questa tavola di Jean Fouquet, appartenente al libro d'ore di Étienne Chevalier, illustra l'adorazione dei magi con un'intensa emozione e ricchezza di dettagli, combinando elementi gotici e innovazioni rinascimentali. In questa opera Annibale Carracci ha rappresentato Venere, la dea dell'amore, in un momento di riposo, dormiente e distesa in un paesaggio tranquillo. La figura morbida e sensuale di Venere è messa in risalto da un uso delicato della luce e dell'ombra, mostrando la maestria di Carracci nell'arte del chiaroscuro e nella composizione naturalistica. La Madonna di Loreto è un'opera eminente di Raffaello che mostra la Vergine Maria con il bambino Gesù. La Madonna è raffigurata con un'espressione serena e materna, tenendo il bambino amorevolmente. L'opera è celebrata per la sua bellezza tranquilla e la perfezione delle forme, tipiche dell'arte di Raffaello, che comunica una sensazione di pace e divinità. Se ti è piaciuto il video, iscriviti al canale, lascia like e condividilo con i tuoi amici. Ti invito anche a visitare il mio negozio. Un saluto e al prossimo video di Arte Esplorando!